Il coro Danilo Dobrina, conclusa questa parte classica del programma, si congeda con quello che è un po' il nostro inno, l'inno dei triestini, una delle canzoni che più abbiamo a cuore. Si tratta di un omaggio appunto alla nostra Trieste, al suo mare, su musica di Publio Carniel ed armonizzazione proprio del maestro Lucio Verzier, Marina Resca. Grazie a tutti. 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 Io non voglio interrompere l'applauso, anzi, io vorrei a tal punto, visto che c'è una... Eh, un po' spopuli, lo facciamo, lo fate, anzi, un bis, lei che dice? l'ha deciso lui, l'ha deciso lui, quindi se la prenda con lui, bis.